Veneto Sviluppo ha avuto un picco di domande e comunque di richieste d'aiuto nell'ultimo periodo. Abbiamo avuto una crescita che è stata addirittura esponenziale in alcuni casi, in particolare quando parliamo per esempio di piccolissime e piccole e medie imprese. Abbiamo avviato in particolare due misure, una misura che si chiama misura anticrisi, che ha avuto una crescita addirittura di 250% rispetto all'anno precedente. Questo ovviamente è sintomatico di una situazione che è la crisi, ecco, per questo motivo si è accentuata. Però devo dire anche che negli ultimi tempi vedo che le richieste che riceviamo sono inoltrate da aziende che hanno effettivamente delle prospettive di risanamento, delle prospettive di continuità e devono solo superare dei momenti contingenti, che sono momenti di crisi contingente. La cosa più importante peraltro è che abbiamo poi avviato anche un'ulteriore iniziativa che si chiama riassicurazione del credito, iniziativa con la quale noi interveniamo attraverso delle garanzie che abbiamo istituzionalizzato utilizzando i confidi. I confidi oggi hanno, confidi in particolare quelli vigilati dalla Banca d'Italia, hanno circa 110.000 associati, quelli con cui siamo in relazione, sono loro stessi associati in un raggruppamento temporaneo di impresa e quindi attraverso di loro noi oggi siamo in grado di avvicinare un numero davvero molto elevato di imprese attraverso questa forma tecnica e che vediamo estremamente apprezzata. Prima ha citato anche dei casi del Padovano di imprese che si sono salvate dalla crisi. Sì, ecco, noi interveniamo anche con delle forme di intervento diretto sul capitale delle imprese. Nel Padovano siamo intervenuti in parecchie imprese, citavo prima due casi noi li richiamiamo di restart-up, cioè sono iniziative nuove ma che sono la coda di iniziative precedenti andate in qualche modo in disgrazia. Citavo il caso di Fonderie Zen. Ce ne abbiamo altri, siamo entrati per la verità non solo in aziende di restart-up ma anche in aziende di start-up vera.